Un saluto a tutti i presenti e un vivo ringraziamento al Presidente Gherardo Ortalli e a tutti i membri del Consiglio di Presidenza che mi hanno affidato la relazione conclusiva dell'anno accademico. È per me un onore, insieme una gradita occasione di presentarvi alcune riflessioni su un tema che ritengo di attualità, quello dei modelli di integrazione, che in un mondo in cui i fenomeni di migrazioni di massa si rivelano sempre più imponenti, bene, è un tema che inevitabilmente diventa occasione di riflessione, di anche confronto e talvolta purtroppo di scontro. Ovviamente lo farò dal punto di vista della mia disciplina, la storia romana, una disciplina che sta vivendo un momento di buona ribalta mediatica attraverso diversi canali comunicativi, a partire dal cinema, a proseguire con i giochi di ruolo da tavolo, per passare alla narrativa, in cui la storia romana ambienta non solo dei romanzi storici, ma anche appartenenti al genere noir o al giallo, ma anche le serie televisive ultimamente hanno ambientato in Roma antica molte serie, appunto, ma anche la divulgazione, spesso legata al medium televisivo, trova molta fortuna. Questo è un bene, sicuramente, e Roma viene anche interpellata nei giornali, nei quotidiani, tutte le volte che ci si confronta con grandi avvenimenti, la globalizzazione, il rapporto con l'ambiente, la crisi economica. Come mai? Beh, perché Roma antica dispone di una storia che si dispiega lungo un compasso cronologico molto ampio, più di 1000 anni. Ha occupato un contesto geografico anch'esso amplissimo. Non solo il Mediterraneo, i romani antichi credevano di aver conquistato tutto il mondo conosciuto, ma anche perché Roma antica sperimentò dei diversi assetti istituzionali: la monarchia, la repubblica, il principato, il dominato, e quindi è un serbatoio di esperienze a cui si può attingere in ottica comparativa. Come vi dicevo, questa popolarità è un bene perché mantiene vivo il faro dell'attenzione su una disciplina che altrimenti potrebbe essere considerata polverosa. Ma l'ottica comparativa ha anche alcuni rischi metodologici, laddove in molti casi, come in questo, ad esempio, si intenda partire da un presupposto che non è un presupposto giusto, quello cioè che i romani antichi fossero uguali a noi. Non erano uguali a noi, e lo dimostra proprio il tema che voglio con voi affrontare, quello cioè dei modelli di assimilazione che Roma adottò nei confronti dei numerosi popoli con cui entrò in contatto e che inserì spesso con la forza all'interno del proprio impero. Guerra e inclusione sono due concetti per noi opposti, antagonisti, non conciliabili, e invece nel codice di valori di Roma antica fin dalle origini questi due concetti convivevano. Roma coltivò sin dall'inizio della sua storia una
opzione bellicista e espansionistica. Considerava infatti la guerra un mezzo lecito di risoluzione dei conflitti, anche se doveva essere sottoposta a precise condizioni giuridiche e anche rituali che la potessero far considerare un bellum justum, quindi una guerra giustificata. Ma fu presto tutta la società romana consapevole dei benefici di carattere economico che derivavano da questa opzione. Non vi stupirete quindi che alla fine del IV secolo venisse edificato in Roma un tempio a Bellona, alla dea della guerra, proprio per concettualizzare la consapevolezza di una comune scelta bellicista. Dico comune perché anche i ceti subalterni usufruivano dei profitti della guerra. E non vi stupirete se il primo imperatore romano, Augusto, in un testo importantissimo dal punto di vista politico, il suo testamento politico, le Res Gestae, che qui vedete conservate in un frammento, il Monumentum Anciranum, che proviene appunto da Ankara. Bene, in questo importante documento politico, vantandosi di aver imposto la pace su tutto il mondo conosciuto, la definirà Parta Victoriis Pax, cioè una pace partorita, generata dalle vittorie militari, dalle guerre, con esito positivo. Ma accanto a questa precoce e continuativa opzione bellicista, Roma coltivò sin dagli origini anche dei meccanismi di inclusione, plurimi meccanismi di inclusione. Ad esempio il diritto di asilo, che qui vedete illustrato in un affresco di Annibale Carracci a Bologna. Il diritto d'asilo che, secondo la storiografia, era da attribuire addirittura al fondatore Romolo, il quale, per popolare la neonata città, avrebbe aperto a tutti gli abitanti degli insediamenti vicini, qualunque fosse, noi diremmo, la loro fedina penale, l'ingresso a Roma con parità di diritti. Ma un altro criterio adottato da Roma che favorì l'integrazione fu la legalizzazione, la celebrazione di matrimoni misti, simboleggiati dal ratto delle Sabine, che vedete riprodotto alla vostra sinistra in un denario dell'89 a.C. e invece a destra nella tela di Nicolas Poussin al Louvre. Ve l'ho riprodotta proprio per darvi conto della fortuna di questo tema iconografico. Voi ricorderete che il ratto delle Sabine è sì un atto violento, ma propizia poi l'inclusione dei Sabini a pari diritti in Roma e addirittura la nascita di una diarchia, Romolo e Tito Tazio. Ovviamente questi sono aneddoti che non hanno fondamento di storicità, ma è molto importante che venissero coniati, tramandati ed illustrati anche iconograficamente, proprio perché si trasmettesse la memoria di questa volontà inclusiva. Un altro esempio che invece storicamente documentato è quello del rito della evocatio. Di cosa si tratta? Beh, della preghiera che il generale prima della battaglia rivolgeva alle divinità del nemico,
chiedendo loro di propiziare la vittoria dei Romani e offrendo in cambio a vittoria avvenuta l'ingresso nel Pantheon di Roma. Questo è il primo caso veramente documentato. Si tratta delle divinità Castore e Polluce. Vedete in basso a destra una laminetta proveniente dall'antica Lavinio dedicata proprio a queste due divinità. Lavinio e la Lega Latina sconfitti da Roma nella battaglia del lago Regillo a seguito dell'evocazio, della pratica rituale dell'evocazio. Le due divinità entrarono nel Pantheon romano e ricevettero in Roma un tempio imponente che tuttora potete vedere nel foro. Queste sono le 3 colonne che si sono conservate. Capite bene che far entrare nel panorama delle divinità di Roma le divinità del nemico è un primo passo verso l'integrazione. Ma in età repubblicana quale fu il percorso per ottenere parità di diritti da parte delle popolazioni che venivano progressivamente sconfitte oppure siglavano trattati di alleanza con Roma? Il percorso era progressivo. Dopo la sigla del trattato di alleanza o dopo l'atto di resa, la dedizio, Roma chiedeva alla controparte una duratura prova di fides, di fedeltà. Ma questa non era sufficiente per ottenere parità di diritti. Era necessario che il popolo, o sconfitto o alleato, acquisisse gli stili di vita e il codice di valori romano. Solo l'omologazione alla romanità consentiva la concessione dell'iura, dei diritti. Stile di vita e codice di valori condivisi sono simboleggiati da un indumento, la toga. La toga è il costume nazionale dei Romani, è l'indumento connotativo. Non a caso qui lo vedete rappresentato in una famosa statua, il cosiddetto togato Barberini, dal nome della famiglia romana che ne aveva detenuto la proprietà, che si trova oggi a Roma nei Musei Capitolini. Qui vedete un cittadino romano che sostiene nelle due mani i busti degli antenati, perché se la toga è simbolo dei diritti romani, del diritto di cittadinanza, il busto degli antenati è il simbolo del mos maiorum, cioè dei valori condivisi della società romana, la quale si ispira per la propria condotta individuale agli esempi appunto dei predecessori. Ma la domanda che pongo è: fu solo questo il modello di integrazione adottato da Roma? Quello cioè di integrare solo chi si omologava ai propri valori? La mia risposta è no, ma per dimostrarvelo vi devo condurre ad un giorno particolare, al 2 settembre del 31 a.C., giorno in cui nelle acque di Azio si consumò il capitolo finale del conflitto civile. Una guerra civile che vedete rappresentata come battaglia navale in basso, in un rilievo che si trova adesso a Cordova. Vi dicevo, una battaglia in cui i romani uccisero i romani. Ma per cosa andarono a combattere? E chi si scontrò? Beh, si scontrarono da una parte le navi guidate da Cesare Ottaviano, che vedete rappresentato in alto a sinistra, e dall'altra parte le navi
capitanate dal cosiddetto triumviro d'Oriente, Marco Antonio, alleato della celeberrima Cleopatra. Per cosa si uccisero i romani? Beh, il vincitore, Cesare Ottaviano, presentò questo scontro come un conflitto di civiltà. Occidente, da lui capitanato, contro Oriente, capitanato dalla egiziana Cleopatra, di cui Marcantonio sarebbe stato succube. Ovviamente questa interpretazione, l'interpretazione del vincitore, è altamente riduttiva. I romani che si uccisero su queste navi andavano a combattere per due diversi modelli di impero, per due visioni politiche che divergevano anche per quanto riguarda il tema che stiamo adesso esaminando, quello dell'integrazione. Se Cesare Ottaviano era favorevole alla linea tradizionale di integrazione, quella che vi ho esplicitato, rappresentato dalla toga, Marcantonio invece coltivava un'altra visione. È molto difficile ricostruire il progetto politico di Marcantonio perché, sconfitto, si suicidò un anno dopo, nel 30 a.C., e tutto il suo archivio venne distrutto. Ma attraverso alcune fonti di carattere soprattutto letterario siamo in grado di capire cosa pensasse in tema di integrazione Marco Antonio. La statua che vedete alla vostra sinistra rappresenta un fanciullo in lacerna. Perché ve l'ho riprodotto? Bene, perché nel 45 a.C., quando Marcantonio condusse un tour elettorale proprio nella Gallia Cisalpina, cioè nell'Italia settentrionale, cercando per l'elezione a console il voto dei ceti dirigenti della Gallia Cisalpina, gli unici che in quel momento potevano votare, ci dice Cicerone, un suo acerrimo nemico, che si presentò, come vedete, con indosso i sandali gallici e la lacerna, quel mantello col cappuccio che vi ho fatto vedere. E questo comportamento viene aspramente rimproverato da Cicerone, il quale si vanta di aver anche lui cercato nel 64 a.C. il voto dei Cisalpini, ma di averlo fatto, come vedete, con i calzari romani e con la toga, non con i sandali gallici e la lacerna. Ma fu questo un basso espediente elettorale da parte di Marcantonio? No. Perché no? Perché le fonti storiografiche ci permettono di appurare che Marcantonio usò l'abito indossato in varie occasioni della sua biografia per lanciare un messaggio, il messaggio della inclusione. Infatti, nell'inverno tra il 41 e il 40 a.C., quando soggiornò ad Alessandria di Egitto, ci si dice che Marcantonio indossasse l'abito, il pallio greco e i calzari bianchi che erano tipici della componente greca della popolazione di Alessandria d'Egitto, e la stessa divisa indossò tra il 39 e il 38 a.C. quando soggiornò ad Atene. E quando nel 40 a.C. si presentò a Brindisi ad un convegno di effimera pacificazione con l'Alto Triumviro Ottaviano, lo storico Appiano ci dice che indossò, in quanto triumviro d'Oriente, un abito asiatico e egiziano. E ancora, nel 34 a.C., quando ad Alessandria d'Egitto
in una cerimonia pubblica assegnò ai figli avuti da Cleopatra parti di territorio dell'impero romano o territori che ancora dovevano essere conquistati, ebbene fece indossare a 2 bambini, a uno la divisa macedone che voi vedete, soprattutto il copricapo, la causia rappresentata in questa piccola terracotta alla vostra sinistra, e a destra invece quella che viene chiamata esses medike in greco, cioè l'abito dei parti, con questa tiara diritta in testa che qui vi ho visualizzato da una statua del Nebruddag. Era un caso? No, perché anche il fratello di Marcantonio, Gaio Antonio, quando detenne per pochi mesi il governatorato della Macedonia, si fece ritrarre su una moneta da lui emessa proprio con il cappello dei Macedoni. Si trattava quindi di importanti segnali di inclusione. Voi sapete com'è importante l'abito? Oggi parliamo in continuazione del velo islamico, no? Il fatto quindi che un generale romano si vestisse da Gallo tra i Galli, da ateniese tra gli ateniesi, da macedone tra i macedoni, e laddove li avesse sconfitti, cosa che non avvenne, da parto tra i parti, ci deve far comprendere che il modello di Stato che aveva in mente era quello in cui i popoli diversi dell'impero avrebbero dovuto convivere senza dover rinunciare alla propria identità. Quindi un modello di integrazione diverso. Ad Azio, però, a vincere fu Ottaviano, il quale, rimasto unico arbitro della scena politica romana, una volta diventato Augusto, irrigidì ancora la posizione, la via tradizionale all'inclusione. Sappiamo dal biografo Svetonio che impose che tutti i cittadini romani indossassero la toga nelle cerimonie pubbliche e che nel foro non si potesse indossare la lacerna, e fece circolare la voce che a tessere le toghe che lui indossava erano la sorella Ottavia, la moglie Livia, la figlia Giulia e le nipoti, a significare che le matrone romane, che non dovevano solamente partorire uomini alla Repubblica, ma con le loro mani, tessendo la toga, ne facevano dei cittadini. Ma Augusto, e l'ultima cosa che voglio dirvi, fu anche iniziatore di una sperimentazione, ritengo molto interessante per quanto riguarda l'integrazione, perché sperimentò quello che ho chiamato una scuola di elite transnazionale. Tra il 10 e il 7 avanti Cristo, nella dimora che si era fatta costruire sul Palatino, nel Palatium, aprì una scuola per i giovani rampolli della casata imperiale, maschi e, notate, anche femmine. L'affidò al pedagogo di grido del tempo, il liberto Marco Verrio Flacco, al quale consegnò l'obiettivo di istruire i giovani, il futuro ceto dirigente, ai mores antiqui, cioè agli antichi modelli di costume. Ma l'aspetto che voglio sottolinearvi è che ci viene documentato sempre dal biografo Svetonio è che a questa scuola lui fece partecipare anche i figli dei popoli alleati,
i figli dei re clienti e anche i giovani ostaggi che alcuni re, come ad esempio i re dei Parti, avevano consegnato a Roma. Ve ne ricordo alcuni: Agrippa, figlio di Erode di Giudea, Maroboduo dei Marcomanni, Vonone di Partia, Rascupori di Tracia, Archelao di Cappadocia e anche Giuba II, che non partecipò perché è lievemente più anziano a questa scuola, si era acculturato e divenne addirittura in Roma e divenne un fine intellettuale. Ma qual era la finalità di questa giovane e cosmopolita scuola augustea? Beh, la finalità penso fosse duplice. In primo luogo, formare una classe dirigente che sin da giovane avesse avuto una comunità di frequentazione e di cultura. La seconda era quella di esportare il modello, il codice di valori, gli stili di vita romani nei paesi che questi giovani re stranieri sarebbero andati a governare. Riuscì l'esperimento? Sì e no. Nel caso di Giuba II di Mauritania, quando si insediò nel suo regno africano, sposatosi con Selene, la figlia di Marco Antonio e di Cleopatra, riuscì a regnare serenamente e a trasmettere il suo regno filo-romano ai discendenti. Questo non avvenne invece, come ci informa Tacito, per Vonone di Partia. Quando il giovane Vonone, oramai acculturato alla romana, si insediò nel regno dei Parti, dopo pochi mesi venne detronizzato proprio perché il suo popolo non si riconosceva in una cultura e in uno stile di vita che riteneva estraneo alle proprie tradizioni. Questo tradizionale criterio di integrazione attraverso la omologazione che vinse ad Azio proseguì nel periodo imperiale, conobbe due tappe importanti. Nel 48 d.C., quando l'imperatore Claudio, in un discorso che è conservato in questa bellissima iscrizione, la tavola di Lione rinvenuta a Lugdunum, quindi a Lione, in questo discorso rivolto al Senato cercò di convincere i senatori italici ad accogliere nella curia i ceti dirigenti della Gallia Comata. Ci riuscì, ma importanti sono gli argomenti che portò. Disse, come ci riporta Tacito, che è vero che i Galli erano stati per 10 anni nemici di Roma, avevano combattuto contro Cesare, ma oramai era 100 anni che collaboravano con Roma. E vedete che bella è questa frase: iam moribus artibus ad affinitatibus nostris mixti, cioè sono oramai mescolati con noi, hanno i nostri stessi costumi, la nostra stessa cultura, sono legati a noi da matrimoni misti, da parentele. Quindi vedete la via tradizionale, come vi dicevo, all'integrazione. E Seneca, quando in una operetta satirica che voleva prendere in giro la apoteosi che il Senato aveva accordato al divino Claudio, criticò appunto questo provvedimento. Bene, lui ci dice, Claudio morì prima di poter concedere la cittadinanza a tutti. Aveva infatti stabilito di vedere tutti i greci, tutti i galli, tutti gli ispani, tutti i britanni con la toga. Questo quando avvenne? Avvenne nel 212 d.C., quando Caracalla, con un suo famoso editto, concesse finalmente la cittadinanza a tutti gli abitanti liberi dell'impero. Vedete qui il papiro Gissen che ci conserva parte
di questo editto. Oramai Caracalla, figlio di un imperatore africano sposato a una principessa siriaca, quindi vedete oramai ai vertici dell'impero, sono esponenti non più di Roma, non più dell'Italia, ma di tutte le province. Bene, con questo editto Caracalla fa sì che tutti gli abitanti siano oramai cittadini, tutti possano indossare la toga. Vi ringrazio della vostra attenzione.